Hai visto che bella che ti dicevo? Hai visto che bellina? Basta un attimo di distrazione e si arriva là sotto. Ciao Giovanni! Un saluto a casa! Ciao, passare una volta! Senza della frizione, scavacca e sempre con stesso acceleratore. No, ma non ti sto riprendendo una volta sola, no. C'è una botta a destra, una botta a sinistra. Giovanni, mentre che sei a terra, vedi se c'è qualche fungo. Vieni qua, scusa mia. Scusa mia. C'è l'età la stessa. Maybe I'm foolish, maybe I'm blind, thinking I can see through this and see what's behind. Got no. No, ma io sono... Ah, vabbè, non ci fa netta, via lontana vuota. Veloce! Veloce! Arsoda! Che ti dissi? Ciao Giovanni! Un saluto a casa! C'è la pietra, perché sto non passa? La devi fare più veloce, devi. Aspetta Giovanni! Queste foto sopra di te e poi non accelerare la sticcia, e fare la rovessa. Io manco non è cucciuto che abbiamo a paura. Ora ce la metto a fuori. Piano piano. Piano piano. Salvo, piano piano. Ma nessuno ti dice. Che a passare sta una volta.
senza tirare a frizione, scavacca sempre con lo stesso acceleratore. No, ma non ti sto riprendendo una volta sola, no. C'è la botta a destra, la botta a sinistra. Giovanni, mentre che sei a terra, vedi se c'è qualche fungo. Vieni qua, scusa mia. Vieni qua, compare me, scusa mia. C'è l'età, c'è l'età, la sasta. Giovanni, chiaro, ma scava a casa te. Tutto dietro. Vai. A posto. Sì, sì, sempre la stessa cosa. Conosce la strada pure tu. Conosce la strada. Capisci morre. Vai, non mollare. Capisci morre. Guarda un po'. Aspetta un attimo. Giovanni, non riesci a partire così. Devi prendere, scendi di noi indietro e prendi velocità. Devi imparare. Scendi, scendi piano piano indietro, tutto in una volta, tu l'hai lasciato il gas, perciò hai fatto morire la moto. Invece dovevi accelerare. Io devo scantare, perché ti do. Lo so. Io come cazzo faccio a passare che hai la telecamera impicciata? Sto cordo di impicciare, Peppe. Sto cordo di impicciare. Che bello mura mi faciste. Mi scudolaste.
Ora parte, continua qua, tu passa avanti. Mettiti davanti proprio Ah, ma non ti sta manco scutando quello che diciste. Hai fatto un errore. A posto di buttarti nel burrone che non sai dove metti i piedi, se tu scendevi dalla moto e l'accompagnavi dal lato interno, riuscivi a passare. Vedi, ora mi ha ascoltato. Vabbè, ma siccome tutti e due comparsi uno come giù fa, capito? Aspetta, ora dopo che passiamo non fa vedere. Ah, dopo che passiamo ti faccio vedere. Perché se ti faccio vedere prima, qual è un problema? E se poi ti piaci? Come sta andando? Come sta andando? Ma che fa? Scini dopo, scini! Bravo Andrea. Ci voleva, bastare ascoltare le parole di chi ha consigliato. Bravo. Ma scavano tutte, scavano, ma perché? Scavano tutte. E io così, io ho fatto girare l'ago. Scusate. Giovanni, addrizza la moto, bravo, addrizza la moto, bravo. Prendi la larga la curva, verso l'est, verso la montagna. E rimani seduto col culo sulla sella. Io ho sbagliato a prendere la stretta. Tu sbagliaste, tu mettiste a scavare infatti. Ma non male che la pressione c'è questo mamma. E dici che ci funziona ancora male, perché al posto sbagliato.
voglio fare. Giovanni, non devi girare subito, devi salire. Minchia, ma passò una cedro davanti. Ma pigliò una cedro davanti. Se tu ci tiri la cecatina, lo pigli mai. Quando pigli un buttere fuori dentro, quando ti riesci ci tiri la porta. Sapete che pigna la capigna che mi ha dato? Devo comprarmi una pepola. Ci passiamo davanti. Devo sapere, non fai. Fiatone, l'età, chi sta se conoscita? Ancora deve entrare a regime. Pronto. Io pronto. Ora ci sto pronto. Lo sai qual è il mono? Quello davanti. Pezzo di merda. È un po' più. No, però la casa ce l'ha sull'ollo e si è picciato il cazzo. Poi vi siete dimenticati i primi tempi quando usciva con la pompetta dietro per gonfiarla qua per strada. Che devo mettere il fregato. Ghiacciate sto caso. Voglio metto sotto caso. Ciao Giovanni, ci vediamo su, ok? Forza, no, muovi, ti metti qua. Che già Agostino fa conto che è uscito dalla mulattiera. Sì, col culo. Col culo, bravo Agostino. La soluzione della vita, col culo. Pippo, non gli stare troppo di sotto, spegni un attimo, spegni, non gli stare troppo di sotto, perché quando gli stai di sotto, ascolta, se gli stai troppo di sotto non prendi velocità e cominci a scavare, capiste? L'ho capito, però tu non ci stai troppo di sotto, dagli spazio per, ho capito. Lo so, attento. Ah.
Mettigliela prima, Giovanni! Bravo. No, dritto vado, no, vado dritto io. No, però ricordi di darci la bidrone? Che ci fa? Infatti, te sto imparando infatti a sfrizionare.
No, volevo mettere. Perché? Ok. Io sono stato più bravo. Visto, non ti ho fatto arrivare nulla. Sei stato bravo. Io come un coglione in chianava. Che devo trovare quelle cazzo di cuffiette di plastica. Lui me l'ha regalato. Sì, sta antipattinamento. Thank you.
dai che è una minchiata. Peppe, dai che è una minchiata. Hai visto che bella che ti dicevo? Hai visto che bellina? Thank you.
che ora? Fermate il pezzo di merda. L'altra. Ha frecciato questa sera. Eh sì, perché. Bravo. L'altra è quella dove ci siamo fatti le foto. Thank you.
ma perché sei arrivato adesso tu? Dov'eri? Perché stai pensando come mai non venisse con gli auris? Perché siamo arrivati in ritardo noi. No, abbiamo visto, c'era che dovevo venire con gli auris, c'è un mix, su cose, abbiamo visto, non era assolutamente di rubare, sta studiando gli auris. Io venivo dopo da, io quando ricordavo disse che c'era gli auris, ho chiamato a Peppe Guido. Ma noi ci chiamammo, non si può chiamare a Peppe Guido un tuo telefono. Io penso un'altra cosa invece. Che cosa? Non volevo ammettere in seguito. Perché poi a far girare a casa è un vero Peppe Guido. Ah, Peppe Guido. Maybe I'm foolish, maybe I'm blind, thinking I can see through this and see what's behind. God knows.